Bruno Mancini Il volo verticale di un elicottero vestivo, il fumo di un battello si spade in nobu. Profeta, eccomi, vicino ai miei baglioni, brucio superfici senza suoni, piuttosto che parire suoni di selle. Ricordo il crepitio di una mitraglia, sotto gli archi scuri di un portone, addosso ai cani uomini il piumo dei proiettili e le piante pesanti di corpi e i fiori spazi per terra. Quel grido di piante di prima, mentre c'erano scarpe chiodate. Ricordo la cella bassa e il sapore di aria viziata, alle volte sporche ignobili croci affamano il brusillo, mentre c'erano scarpe chiodate. Sua madre, sporca di sangue, accocolata tra luce e ombre di ferro, e lì pensammo di bene e di male, di male e di male e di bene, e poi capimmo pietà che sola e di triste.